il passero solitario din sulla vetta della torre antica passero solitario alla campagna cantando vai finché non more il giorno ed erra larmonia per questa valle primavera d'intorno brilla nell'aria e per i campi esulta sic a mirarla intenerisce il core oh di greggi belar muggire armenti gli altri augelli contenti a gara insieme per lo libero cel fa mille giri pur festeggiando il loro tempo migliore tu pensoso in disparte il tutto miri non compagni non voli non ti calda allegria schivi gli spassi canti e così trapassi dell'anno e di tua vita il più bel fiore oimè quanto somiglia al tuo costume il mio sollazzo e riso della novella età dolce famiglia e te german di giovinezza amore sospiro acerbo de provetti giorni non curo io non so come anzi da loro quasi fuggo lontano quasi romito e strano al mio loco natio passo del viver mio la primavera questo giorno comai cede alla sera festeggiarsi costuma al nostro borgo odi per lo sereno un suon di squilla odi spesso un tonar di ferre e canne che rimbomba lontan di villa in villa tutta vestita a festa la gioventù del loco lascia le case e per le vie si spande e mira ed è mirata e in corsa allegra io solitario in questa rimota parte alla campagna uscendo ogni diletto e gioco indugio in altro tempo e intanto il guardo steso nell'aria prica mi fere il sol che tra lontani monti dopo il giorno sereno cadendosi di legua e par che dica che la beata gioventù vi è meno tu solingo augellin venuto a sera del viver che daranno a te le stelle certo del tuo costume non ti dorrai che di natura è frutto ogni vostra vaghezza a me se di vecchiezza la detestata soglia evitar non in petro quando muti questi occhi all'altrui core e l'orfia voto il mondo e il di futuro del di presente più noioso e tetro che parrà di tal voglia che di quest'anni miei che di me stesso ahi pentirommi e spesso ma sconsolato volgerommi indietro end of a poem this recording is in the public domain end of a poem